Adesso passiamo ad un pezzo di Shakespeare. Noi dopo Cyrano ci siamo proiettati verso Shakespeare. Shakespeare, perché Shakespeare? Perché praticamente l'abbiamo un po' modificata, va bene? E allora, adesso arrivano i due protagonisti, Romeo e Giulietta da fiaba. Allora, un chirurgo plastico del policlinico ama Giulietta Capuleti, rampolla di una famiglia di ambulanti della Magliana. I loro genitori si odiano. Giulietta è al balcone. Ma questo è il barcone. Oh, c'eravamo quello. Con le Vabbè. cuffiette aspetta trepidante. Più trepidante. Mamma mia, come trepido. A questo punto entra Romeo. Nah, che flash! Vedi che luce traspare da quella finestra laggiù. Cioè, quello è l'Oriente. E Giulietta è il sole, Ciao, grazie, eh? Romeo. Giulietta, posso ardire un certo nome? Eh? Posso ardire un certo nome? Non te capisco. Giulietta, posso ardire un certo... Vabbè, lascia stare, Giulietta, lascia stare. Posso lasciare che la mia mano si intrufoli No, dentro? no, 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 Romeo, non dì sozzerie. Giulietta, ma chi hai capito? Giulietta, non mi fraintendere, Giulietta. Giulietta? Sta qua, Oh, Giulietta. vabbè, cioè, t'accoglie? Io sto a sentire Lo Sanferro, so, cioè. fai pure, Oh, te vedo con l'occhietto in mano. Cioè, stai andando forse a Ponte Milvio a metterlo come pegno del nostro amore. mannaggia, figuracce. No, Giulia, ci sto a legare motorino, che insomma, quando abiti ce ne ritrovo tre. Vabbè, cioè, però. Oh. Romeo, come hai fatto a penetrare qui dentro, con la casa, coi muri impenetrabili e l'orto che non lascia passare aria? Giulia, avete lasciato il cancello aperto? Però, Romeo, cioè, Romeo, perché sei tu, Romeo? Rinnega il tuo casato e pure tuo padre. Giulie, o potrei rinnegare settimana prossima, che insomma c'ho le rate del motorino da pagare, ho fatto il botto, mi ha accompagnato mia sorella, una cosa e un'altra. Vabbè, fa come ti pare. Comunque, Giulietta, c'è più pericolo per me negli occhi tuoi che in 100 delle loro spade. E basta che mi guardi con dolcezza. Giulia, mi guardi? Sì, Romeo, va Insomma, avanti. basta che mi guardi con dolcezza, che mi sento corazzato contro tutti i parenti tua. Tutti. Ammazza, come sei coraggioso, So il Romeo. fatto mio. Però ti devo dire una cosa, cioè mio padre è al banco dei carni al mercato, Lidori l'ammazza a schiaffoni, eh? Buona sapesse. E mio fratello Marcuzio lo chiama nel carrozziere perché stacca i denti, i paraurti coi denti. E Mazza che ganasce. mio fratello, che è pure mio cugino, Prepuzio, sta al gabbio perché con Carcia uno gli ha smescolato tutte le vertebre. Mazza che famiglia. Però basta parlare di loro, sali! Beh, Giulia, ma se scendessi te, no, vista la famiglia tua, insomma. però Romeo no, cioè, com'è sfortunato il nostro Lo amore! so, Giulietta, lo so, ma dobbiamo essere forti. Romeo, ma che c'ha la zeppola? Sì, ma faccio logopedia. Vabbè, comunque dobbiamo volare oltre gli ostacoli e non ci dobbiamo curare di quello che dice mio padre su te e tutti i parenti tuoi. Scusa Giulia, no, per niente, mo sta cosa può cambiare quello che penso io su di te, insomma. Che pensa tuo padre? E che pensa? Che se ne rapi i soldi di tuo padre ti hai rivenduto un occhio, rene, affittato casa? No, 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 Giulietta cara, mi dispiace interromperti, ma questa spero sia una burla, insomma, detta da quel farlocco macellaro bambacione di tuo padre. Ma quale scherzo? Quello fa sul serio.
Comunque, Giulietta, noi dobbiamo restare uniti, un unico cuore. Sì, un unico cuore. Non dobbiamo curarci di ciò che dice mia madre su di te. No, aspetta, che dice tua madre su di me? Ma niente, quello che dicono i suoceri, insomma. Che te vesti come una strappona, che sei una borgatara, che non te farebbe salire a casa manco per lavare i vetri, però lascia fare. Ma dice questo tua madre su di me? Eh sì. E per fortuna che ci amiamo tanto, eh. Altrimenti direi che tua madre è una stracciarola e che sei sposata solo per i soldi. Amore adorato, è evidente che se mia madre è una stracciarola, tua madre è una cornuta per mano di tuo padre. Comunque te so, scendi che andiamo in discoteque. Ma come scendo senza trecce e senza scala? Vabbè, allora ti resta là, eh. Io no, vado. Aspetta, Romeo, cioè, almeno videochiamami. Giulia, ma te stai là, cioè stai là su. Ma là dove? Giulia, là, 3 metri sopra il cielo. Ciao, Giulia. Ciao.